Socchi neri e bada! Ma chi? E non rubate la macchina! Ma chi? A c'hai carcerato! Ma chi? Sei stati un po' depressi davanti alla TV, perché qualche programma davvero non va giù. Non vi avvenite troppo, non vi angosciate più. Stasera mo vecchia a vi tirare su. Io facciamo senza avanzare, o facciamo per spassare. Votta qua, votta là, una rasata va vita fa. Rida nonna, rido nonna, rida giovane a guaglione. La vivire in due canzoni certamente vai da fa. Andiamo l'acqua, luce o gas. Mo vecchia, venno protestare a film. Mo vecchia, c'è a borsità nonna. State chi ne guai e non ci facete più. Se la vita è diventata soltanto schiavitù, se ormai è assai lontana la vostra gioventù, venite a priesse a me e non ci pensate più. Io facciamo senza pensare, o facciamo per spazzare. Votta qua, votta là, una rasata va vita fa. Rida notte, rido nonna, rida giovani a guaglione. Una bevina in due cazzone certamente vai da fa. C'è Pilato Cess! Bobbe chi? Mugliere, ma mi fai corna! Bobbe chi? Me fai pure tu! Ehi, Bobbe chi? Tutti insieme a te insieme! Sente sempre in abbondanza. A dove vai te ne può fare una panza. C'è sta un scema furbo, un scema pazzo. Insomma stanno scemi tutte razze. Ma razze e scemi che è la giù sanguigna. Io ho scemi che è insertato con maligna. Io a che sta razza e scema ho dato un nome. Come a un fuoriclasse del pallone. E quando un scema ha costruito via di amma. Scema, scemigna, tu sei scema e sei maligna. Te conosca che sei nata e sei pure scornacchiata. Sei mariosa e dispettosa, una rusa e sei scontrosa. Quando nata fa successo vai a capo di tuo cesso. Sei un'amica per fortuna, come se io pigliasse un capo. Se va avanti un tuo parente, a te fanno male niente. Scema, scemigna, tu sei scema e sei maligna. Sei un'amica tua vannanza, a te veno male panza. Tu da magno un limone, quante cose vanno buone. E se non te lieva la corna, ti da sega capi il corno. Sei un'amica per fortuna, è come se io pigliasse un capo. Se va avanti un tuo parente, a te fanno male niente. Scema, scemigna, tu sei scema e sei maligna. Ti conosca che sei nata e sei pure scornacchiata. Sei mariosa e dispettusa, con la rusa e sei scontrusa. Quando nata fa successo, vai cagare per il tuo cesso. Scema, scemigna, tu sei scema e sei maligna. Sei un'amica tua vannanza, a te veno male panza. Tu da magna lo limone, quante cose vanno buone. E se non te lieva la torna, ti sei cagare il corno. Scemigna! Tanto a me non si può permettere nessuno di fare dispetti, perché io sono sempre il capo e non vi permettete mai di mi fare un dispetto a me. E invece io te lo faccio uno. E che dispetto mi fai? Voglio vedere il mio fidanzato, Raffaello. Ha telefonato prima. Non me l'hai detto? E mi sono dimenticata. Prima! Ha detto che stasera vi dovete vedere lei sempre alla solita ora, facciata la finestra che ha avuto Vasilli, capito? Non lo dovevo dire. Raffaello! Un cafu? Che c'è? Io me la dice, anzi, papà. Ma da volta, papà, voglio, ma chi ti ha scrapato mai a te? Chi ti ha scrapato mai? Io perché già tengo stima e rispetto, per voi amare figlia vostra, voglio bene a voi. Qui la cosa so detto lì. Io mi arrangio. Tengo una cosa so. Facciamo un bello matrimonio e l'uomo della mezza. Ma chi mi ha mandato a chi sapere? Chi mi ha mandato a chi si nella vita mia? Ma che non avete piacere che facciamo con la figlia vostra? No, non ci piacere che te ne vai proprio dall'Italia. Te ne devi andare. Io ha scattato pure il fedino. Il fedino? Il fedino per me è andato per la figlia vostra. Sennò ma per caso, scusami un po'. Se non avessi dice il fans, si mette a paura il fans, già fa briga il suo fidanzato. Ma scusa, se il fedino li pagate 150 euro? 160. E
soldi che mi mancano a me, la coppa, la clunetta, da una domenica. Ci sono 10 euro, affidiamo a stare 15 euro. Un chilo pataterno, un chilo pataterno. Non è colpa mia. E beh, fammi sentire che puoi, che bello vuoi nessa figlia, mi voglio vedere la tua serietà, voglio. La mia serietà, mi faccio avere arrivata serietà mia, da uomo, affidiamo a stare. Ma chi sti fa scivologins? Io da uomo serio gli ho detto tirati su quei pantaloni. Sentitevi chissà la canzone. Pantaloni, ma che stupida che sei, incontrollabili i tuoi modi, sembri un diavolo mai. Io non mi spoglio per favore, le mie regole del pure, mi sono chiesto e dico no. Modi nessuno tra un minuto, giusto di me da vestini, per correre un mezzo a sti scaloni e tornare insieme a lui. Perché di non dopo fa male, non si merita sti cose, perché va a ammazzi per te. E allora, la canzone l'ha giù andata, ma che ne pensate di me? Pensate una bella cosa, ho fatto un blu jeans, mi è piaciuto. Piglio blu jeans e dei cosci. Ti tocca un cane e ti arrabbia un cane. Aspettate, aspettate, mi piace una cosa, ci imbattavo. Una cosa. Affidavo il sencinto. 250.000 euro mi ha dato la forza. E me mi dà scoppetto, già mi dà rompo nero. Ha già avuto l'ergastolo. Ucciù, ma quello che dici? Pari che non ti voglio fare un mio a stanza a fianco a me. Ma stanotte accendi su un rumore in da stanza tua, ma che parevo terremoto, che è successo? Dici, che ti succede? È caro tuo pigiama con pulire. E poi il pigiama te fa chi lo rumore. C'è, a rinti ci stai Gigi, Gigi, sto una rovinata proprio. Io che femmine non ce la faccio più a te. Io l'ho già provata tutta cosa. Mi ci pigliato pure che lo penna l'ho chiesto poi il Viagra. Viagra? Ma perché Viagra a morire? Non pago con una femmina manca se... Nessun effetto. Niente, non ci sta niente a fare. Che già fa? Non devi usare tutte queste cose. Un solo rimedio, un buon rimedio e basta. E mangia il pane. Il pane in quantità, il pane in quantità. Ah, già capito. Come mi mangio il pane? E poi divento... Virile, virile che fai? Forte la bacca del fai? Vuoi morire? Ma come faccio a andare a mangiare sale? Io non tiro mi abituato, che la mattina mi era rosato, un panino solo che lo mangio, come ci ho cercato tanto un po'? Ma quando mai vuoi amma dopo panettina di mezzo? E ti faccio vedere che tu chiedi il pane in quantità e non ti preoccupare. Se sei sera bacca che fai? Se siamo. Ti amma dopo panettina, ma che tu pane assai. Assai pane assai, amma dopo panettina. Ti amma c'è. Andiamo a prendere. Sicuro non faccio una brutta più. Fidate di me. Don Franco, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Don Franco, stamattina mi sinerò un chilo di pane. E voi pigliate sempre una rosetta. E lo so, c'è stamattina tengo più fame, datemi 2 chili, datemi 3 chili di pane, E che lo posso fare questo? Ma non lo posso, capito, per voi. E datemi 7-8 chili. Oh, capone. Oh, che fuoco. Buongiorno. Buongiorno e salute, buongiorno. E ne ravelo Dottore, dottore, domani a sera deve fare l'amore con una donna. E ci vuole qualche cosa che non crea problemi, una cosa che non deve fare i figli. Ah, tranquillo, cafone, usa il preservativo. E me col presernatino non posso avere figli. Impossibile. Grazie, dottore. Vai. Carme. Carme, oggi capito come mi ha già stimato. Stasera sai che faccio? Va a fare amore con Cafone, chi è scema e te ne sorda assai. Faccio a bere che mami si incinta e la roba mi ha da sposare per forza. Carme, oggi si stimata la vita mia. E ti chiamo e ti faccio sapere. Stato buono, ciao ciao. Cafoncello, finalmente per la prima volta insieme, vieni, facciamo l'amore. Ma sì, facciamo. Facciamo l'amore, come dite il dottore. Facciamo. Fai presto. Facciamo l'amore. Fai presto. Madonna, che è successo? Io sono incinta. E ma con mamma e te, ma nonna. No. Ieri ci ha fatto come dite il dottore. Si è scendato a sto coso. O ma te, ma nonna, mantrache. Mm-hmm.
Buongiorno, come ti chiami? Muhammad Farouk. Di dove sei? Bangladesh. Ma pure tu conosci il Cafone? Solo io. Solo tu lo conosci? Benissimo. Sì. Senti, dimmi una cosa, tu conosci Viagra? No. Tu? Sì. Te lo prendi Viagra tu? Sì. Bravo, ti trovi bene con Viagra? Sì. Vuoi dire che si tiene bello niente? Sì, bello. Bello, niente? Niente. Ok, ciao, grazie. Buongiorno, ci può concedere un'intervista? Sì, perché no? Lei è il signor? Gianni. Gianni, senta signor Gianni, dovrebbe guardare a favore di camera. Signor Gianni, ma lei è molto rigido, ma cosa fa? Si ringhi i poveri fier. Signor Gianni, una domanda velocissima, opinione e sondaggi. Le piacciono più le caramelle o più le ballerine? Le ballerine. Però le caramelle sono queste qua, guardatele. Lei è Emanuela? Emanuela. E lei è Marzia? Marzia. Pure le caramelle. A Giovanna piace tutte cose, caramelle, ballerine, non le fa schifo niente, giusto, avete ragione. Giovanni, ditemi una cosa, anzi dimmi una cosa, ti do del tu con tutto che sei più grande di me. Giovanni, dimmi, ma come ti trovi col Viagra? Non troppo bene. Quindi non ce la fai manco col Viagra? No. Un applauso al nostro amico Giovanni, il più sincero. Ciao Giovanni. Grazie signor Cafone. Buongiorno, come ti chiami? Gigi. Uè, Gigi! Gigi, stiamo facendo una rubrica che si chiama Opinioni e Sondaggi. Dovremmo fare qualche domanda. Complimenti, lo possiamo vedere bene a Gigi in tutto il suo splendore col taglio di capelli? Che ti hai fatto? Un champagne track ti hai fatto? Gigi, dimmi una cosa, come ti trovi col Viagra? Non lo uso ancora. Non lo usi? Ah? Non c'è bisogno ancora. Non c'è bisogno ancora, giustamente. Senti, Gigi, sei fidanzato o sposato? Fidanzato. Fidanzato? La tua fidanzata, per essere sincero, come la tiene? La casa pulita. Ah, ma fatta, la casa pulita. Bravo Gigi, dato che sei stato bravo ti meriti due baci, non dalle caramelle, da me. Ciao. Ci troviamo qua in mezzo a una mappata di amici, guardate quanta gente simpatica. Qual è quella cosa che si fa in 5 minuti e ti arruina per 9 mesi? Chiamè. Zuzuso, non si dice. Secondo te che cos'è? Chiamè. Ah, peggio di sì. No, che cos'è invece? Dimmelo, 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 dimmelo. L'iscrizione a scuola, ti scrivi in 5 mesi e per 9 mesi vai a capo in Dagascet. E con questo ci salutiamo con un'opinione e sondaggio con il nostro popolo. Di essere qui nel vostro pubblico e soprattutto vicino al mio unico grande amore, Chantal. Sento un rumore che mi piace, i vasi, ma stavano i vasi. Grazie Chantal, finalmente è caduto nelle mie braccia, Chantal. Colombo, Colombo, finalmente ti ho trovato nella mia vita. Colombo, noi faremo successo insieme. Sicuramente. Perché tu mi porterai lassù, lassù dove nessuno mai è arrivato. Ma non sarà voluto Colombo, che sarà mai con Colombo? E io sarò una sorbetta! Scelta, ma quale sorbetta? Tu dai profondamente il gelato, quale gelato? Scelta, ma che è che ti su papà Malma? Tu stai a lavare qua, bello, mi hai capito, ma Colombo, tu mi hai? Che non mi sono una persona per bene, tu mi fai arrabbi, ma io uccidi peggio di me! Ma perché ci sono ancora leggi che mi fai fino in mondo? Scelta, ma che è che ti sei a te? È il mio uomo! Il tuo uomo, mi sembra proprio morto andare a casa con la punta! Si chiama Marco Colombo! Marco Colombo, mi capite che nel tuo cuore ci sta lo spazio per un solo artista, Gigi D'Angelo! Ma quale artista? Tu me la fanno via da lista! Io tachista, ma ci sento una canzone che stavolta veramente un io e tachista! Non orecchi, Marco! Andiamo, non orecchi! E la fanno parte che abbassa, se non c'è una base di copri si schiattano i coronari, mettami a na! Parti con la base! Parti! Parti! Ma che ho fatto? Ma che ho fatto? Oh, so, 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 so,
prossima, la prossima. Dice che sono all'antica, che succia tu ne festa fuori moda, ma mi sa dietro sto facendo la fama e l'avventura non fornisce qui. Mo si è fissata pure cuoricino e a 50 anni poca ieri ma poca, ma è soffritta e tremarava pure pensando a quando mai è spurtosa. C'è una donna nel quartiere, molto esperta nel mestiere, un'amica mo mi sta portando là. Signora mi facite molto via, perché ci voglio mettere origina, ma un buco piccolino piccolino, la prima volta che mo faccio fa. Signora mi facite molto via, una persona voi me ne parlate, se ho venuto qua perché mi fido, sto buchino me la vita fa.
ma raccomando fatto piano piano, tenga paura che mi faccio male, soltanto un buchino a volo a volo, con l'anestetica male non fa. Signora mi facete un po' perché ci voglio mettere origine. La mia origine mi è sempre piaciuta, per la paura e la corrinunciata, ma mamma sono decisa veramente che su buchino mi voglio papà. Non c'è rischio di infezione, non la giusta precauzione, non c'è sta niente che mi può fermare. Signora mi facite un buchino perché ci voglio mettere origine, ma un buco piccolino piccolino la prima volta che mi faccio fa. Signora mia facete un buchino, c'è una persona e voi me ne parlate, se ho venuto qua è perché mi fido, questo buchino me la vita fa. Ma raccomando fatto piano piano, tenga paura che mi faccio male, soltanto un buchino a volo a volo, con l'anestetica male non fa. Signora mi facete un buchino, perché ci voglio mettere, perché ci voglio mettere, perché ci voglio mettere un'orecchina. La faccio bella figura, cosa dell'altro mondo. Pensiero della notte, cultura popolare rocafone, un pensiero buono, dolce. Ama il tuo prossimo come te stesso. Bravo. Basta che è buono e dell'altro sesso. Buonanotte. E ricordate, cocafone da gente. Sta chi gli piace caldo e chi gli piace freddo, c'è sta chi un po' corretto al brandy o all'anisette, sta chi ci mette il latte e chi ci mette la panna, io cerco la nocciola, l'ultima novità. Se non fosse un caffè, la matita di senza svincere, se non fosse un caffè, al buongiorno mancherebbe o non so che. Chiamo pazzo per caffè, piace un popolo e piace pure un re, e la mia filosofia esce da una fantasia, è una tazza d'energia va a cominciare. Sta chi lo vuole lungo e chi lo vuole corto, espresso brasiliano o brodo americano, sta chi lo vuole dolce, chi preferisce amaro, chi invece va a trovare o detto rettrici. Ma cazzo dolce! Se non fosse un caffè, la matita ti sai già si vincere. Se non fosse un caffè, al buongiorno mancherebbe un non so che. Chiamo pazzo per caffè, piace un popolo, piace pure un re, e la mia filosofia scende in capa fantasia, è una tazza d'energia va a cominciare. Bella mia energia, dolce, meglio fantasia, da mattina non mi posso scordare.